La Città La Città Ma, ma, ma Quest'escarbazione Weisunki vuole essere anche una sorta di programma una sorta di progetto Ok, noi ci siamo Noi ci siamo Qui Qui siamo noi C… Insomma, ci piaceva cominciare la nostra stagione con uno spettacolo che celebra la nostra città No Cattivo Io va a fare come Eva, la mamma, come sempre piange nella camera A danza o a tre volte Aveva un tassi nero che andava col metano Con una ricca per te la lasciassi La notte posteggiava nel centro di là Cercando di scordare il suo dolore Era un tassista con la mamma fedova Aveva un tassista con la mamma fedova Aveva un tassista con la mamma fedova Siamo un tassista con la mamma fedova Grazie. Grazie.